Mercoledì 28 gennaio, San Tommaso d'Aquino. È il 28° giorno dall'inizio dell'anno, ne mancano 337 al termine. Il sole sorge alle 7:36 e tramonta alle 17:12. La luna si leva a mezzogiorno e tramonta alle 3:34. Con l'impegno di pagare 10.000 fiorini per l'anno per 50 anni ai Visconti Signori di Milano, Padova ritorna in possesso dei Carraresi con il benplacito dei veneziani. Infatti, il successivo 24 novembre, Francesco Novello da Carrara viene addirittura iscritto nella nobiltà veneziana. Le previsioni per domani. Tempo perturbato con cielo molto nuvoloso o coperto. Possibilità alta di precipitazioni estese e continue, più consistenti tra prealpi e pianura centro-settentrionale. Il limite della neve sarà nelle prime ore intorno ai 1000 metri, o anche un po' più basso, e rialzo fino a circa 1500 metri nelle ore centrali. Tuttavia, la neve potrà scendere fino a fondovalle sulle Dolomiti e inizialmente anche in qualche fondovalle prealpino. Temperature minime in aumento, massime pressoché stazionarie o in locale variazione.